Un uomo morto che cammina! Un uomo morto che cammina! Ferma Coffi, cos'hai fatto della Croix? Mi hanno uscito un po' lino! Capo, capo, ci penso io, capo! Sicuro? Sicuro? Vai, vai, puro! Edoardo? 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 Grazie! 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 John! Sì, capo! È incredibile quello che hai fatto! Non ho fatto nulla di speciale, capo! Grazie! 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 Grazie!